E' una giornata come questa ci metti a vedere la televisione con una morta dentro casa L'avete scelta la bar Questa è la più economica Ma la potete fare da soli con quattro fogli di compensato Ma che vuoi a cambiare tempo? Perché mi fa male in callo che prima non mi aveva mai fatto male Fattela levare bene la radice Ma io devi dire il corbecafo, non puoi abbassare la voce Sì ti spanno tutto il miele da casa E poi ti leggo, ti piace Ho qua la glicemia che ti ritrovi, ti metti a leccare il miele Ma che ci ha portato al verano? E dove lo portà? A Capri, a San Trove Vedrano, no verano La deve scattare il bacio Un bacio autentico Autentico? Ho perbacco bagnato con la lingua Lei può fare qualcosa per questa strada? Perché ha delle buche? No, no, ha delle prostitute Ma va? No! Oddio, quella è mia madre Io sono più dalla salma